Non avevo mai visto quella valle da così vicino. Il sentiero Natura Monte Zoccolaro è uno tra i più interessanti che si possano fare all'interno del Parco dell'Etna, poiché permette di vedere una delle aree di maggiore interesse geologico del vulcano. Si raggiunge dalla strada provinciale 92 che da Zafferana e Tennea arriva al piazzale del Rifugio Sapienza, svoltando al 6° chilometro al bivio per Monte Pomiciaro. Dopo aver attraversato in auto un fitto bosco in prevalenza di castagni, si giunge ad un piazzale dove si lascia l'auto e si cominciano a seguire le indicazioni del parco. Già da qui un tempo si vedeva un panorama eccezionale, coperto negli anni dalla vegetazione, che ha addentrato le radici sulle scoscese pareti del monte che ci impegniamo a percorrere. Il sentiero parte immediatamente dopo un piccolo tratto di sterrato che ci troviamo di fronte. Da lì veniamo circondati da pioppi e faggi che ci accompagnano lungo tutta la prima parte del tracciato. La difficoltà, seppur lieve, del percorso non sta tanto nella sua lunghezza quanto nella sua ripidità. Un dislivello di 260 metri sviluppato in circa 1 chilometro che fa sentire parecchio la pendenza del percorso, che parte da una quota di 1472 metri per arrivare ai 1739 sul livello del mare. Raro vederli, ma qui vivono la volpe e il riccio, la donnola e il coniglio. Facendo attenzione è possibile sentire il canto stagionale di cince allegre, fringuelli, merli e pettirossi. Il percorso in molte parti è stretto e a volte affossato rispetto al resto del terreno. Una cosa molto importante è non allontanarsi dal sentiero, poiché a poca distanza si trova il dirupo che scende dritto in Val Calanna, che a volte riusciamo a vedere tra i rami degli alberi insieme a Monte Calanna, un apparato vulcanico storico dell'Etna, attivo tra i 200.000 e i 100.000 anni fa. Monte Zoccolaro, Monte Pomiciaro e la vicina Schiena dell'Asino sono quel che rimane delle pareti dei centri eruttivi del Trifoglietto, dopo che, intorno ai 64.000 anni fa, collassarono lasciando un cono tronco. In altre parole, possiamo dire di stare camminando sopra un pezzo di storia geologica dell'Etna. Adesso il paesaggio è più aperto. Terminato il bosco, si aprono distese di ginestra e rosa canina, diminuita anche la pendenza. Le gambe cominciano ad essere stanche, ma non c'è tempo per la sosta. 2 belvedere fanno intuire che da lì a poco la vista da ammirare sarà unica. Non avevo mai visto quella valle da così vicino. La vista che si può osservare da lì supera qualsiasi lirica poetica che si possa scrivere. Uno scenario che non appare in nessun altro luogo della terra, perché l'Etna è unica, perlomeno per me.
non c'è vento. Si può sentire esattamente il rumore delle ali dei volatili che passano a poca distanza. Il mio respiro è forte per la stanchezza. Accendo la videocamera, ma quello che vedo nel mirino è troppo distante da quello che i miei occhi riescono a percepire. Miro l'obiettivo verso particolari enormi celati dalla lontananza che imbroglia le misure, confonde la mente. Guardo a sinistra. La schiena dell'asino ci impedisce di vedere cosa c'è oltre. Sulla sommità, la scura montagnola è padrona del paesaggio, imitato da quella nuova creatura che da qualche anno si è abituata a vedere accanto. Dall'altro lato si vede la strada. 2 auto stanno risalendo verso il rifugio Sapienza. Alzo di poco lo sguardo e anziché automobili vedo pulmini, minuscoli ai piedi del suddestino. Poco sopra, possente, l'apparato centrale del vulcano fuma silenzioso, alimentando qualche nuvola che da lì a poco coprirà la sommità dell'Etna. Sotto, rassegnato, il cono dei monti centenari aspetta di essere seppellito per sempre quando un nuovo squarcio gli si aprirà al di sopra. Più sereno Monte Simone, ma è raggiunto dalla colata del 2008 che nera e sottile si staglia ai suoi piedi. Il grande campo lavico formato dall'ultima eruzione fa bella mostra di sé. Ha modificato una buona parte di questa porzione del vulcano. Monte Rittmann sembra spaesato. Su quella ripida parete sembra pronto a precipitare da un momento all'altro, se non fosse per quella colata che nel 2001 gli capitò di sopra, stringendolo in un abbraccio. Affacciandomi sul precipizio un sussulto. Ho quasi timore di farmi vedere lassù da lui, per ora non sembra essersi accorto di me. Fuma tranquillo, forse anche troppo. Sono sicuro che dentro di sé sta preparando la sua prossima mossa e noi, umani, possiamo solo sperare di non essere mai costretti sotto scacco. Sotto di me un pavimento da fare invidia a qualsiasi casa di ricca famiglia e la lava dell'eruzione del 1991-93 ha coperto per metà la gigantesca conca, accostando il monte da cui mi presento. Continua ancora, arrivando in Balcalanna e, nascosta, minaccia Zafferana e Tennea che adesso noto tra un ramo e l'altro. È impressionante vedere questo ammassarsi di colate vecchie e nuove. Questo grigiastro inanimato, ma non per questo meno affascinante. La valle per eccellenza dell'Etna scende verso est fino a quando la scura pietra non si lascia prendere terreno da un verde sempre più insistente. Lo sguardo risale a destra ed a chiudere quella millenaria ferita pronta ad accogliere lava per chissà quanto tempo ancora c'è Pizzide Neri, silenziosa sentinella che dall'alto ci osserva. Un ronzio un po' fastidioso attira la mia attenzione. È un elicottero che controlla la salute del monte, non sapendo che in realtà è lui ad essere tenuto d'occhio dal vulcano. Forse non riesco a credere di essere qui, di poter vedere da così vicino uno spettacolo per me così importante. Ripenso alla mia passione, a com'è nata, a quanto spicco abbia nella mia vita. Un ringraziamento vada dunque a questa terra, bellezza unica che attira chiunque abbia l'opportunità di vederla. Un ringraziamento per il dono di essere nato qui, dove la natura raggiunge livelli così alti di bellezza, dove la notte il cielo si tinge di rosso e dove il silenzio è rotto dai suoi respiri. Ringraziamento a chi condivide questa passione con me, a chi sa coglierne ogni particolare, a chi ama filmarla o fotografarla e a chi preferisce osservarla in silenzio, cosciente che nulla può accostare lo spettacolo che può regalarci dal vivo. Ringraziamento infine all'Etna per essere nata qui e per tutto ciò che ci regala.
per le emozioni che non smette mai di donarci e per lo stupore che fa nascere in noi che ammirati da sempre la osserviamo.